Sbrighiamoci, fai nervosire i miei... Io ci guadagno in ogni caso Vediamo cosa abbiamo Ok, andiamo Vediamo cosa abbiamo Bene, la merce non si cambia Ok, andiamo Ok, andiamo Almeno quanto te Vediamo cosa abbiamo Ok, andiamo Non sbandierare troppo quella roba Intorno Preferisco i pezzi unici Bene, codici decryptati Procediamo Si incrocia le dita Ci siamo Ho un ottimo presentimento Bene Bene La merce non si cambia Roba forte Sul serio Sul serio Bene Codici decryptati Procediamo Vediamo cosa abbiamo Ridurre le scorte Ridurre le scorte Astuto Ho un ottimo presentimento Ho visto di meglio E... V 다른 Vesci Vesci Alla Un Vesci Vesci Non